اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Benissimo, siamo alla quinta lezione del corso Al-Arabiyyatu Bayna Yadayk, tra le tue mani. Cominciate a sentirlo largo fra le vostre mani, adesso un po'. Qui almeno da lontano riuscite a vedere qualcosa? Bene, l'ultima volta abbiamo fatto il dialogo, il terzo dialogo, il dialogo dei mestieri. Abbiamo visto il dialogo fra Ahmed e fra Badr e fra Nada e Huda. Quindi salamu alaikum wa alaikum salam. Cosa ha detto Ahmed? Ha detto Hada akhi. Benissimo. Abbiamo parlato come dire questo. Questo come si dice? Hada. Ricordatevi sempre? Hada. Questo. Se è femmina? Hadihi. Hadihi. Questa. Questo Hada. Questa Hadihi. Akhi. Significa? Fratello. Mio fratello. Akhi. Akhi. Mentre akh in generale è fratello. Akhi. Bene? Che altro abbiamo visto questa settimana? Ahlan wa sahlan. Mudarrisun. Abbiamo visto che mudarrisun significa insegnante, da dars, lezione. Mudarris, insegnante. Abbiamo visto? Sì? Perché ho scritto mudarrisun, non avevo scritto mudarrisun. Allora, questi sono dettagli importanti ma che li avevamo fatti nel primo corso. Chiudiamo un occhio stavolta, li ripassiamo. Allora, attenti a una cosa, gli arabi sono gente semplice. Guarda che gli arabi sembrano complessi. Uno vede l'arabo, vede sti qua, sono... No, gli arabi semplificano tutto. Addirittura abbiamo visto che la scorsa volta Hada chi ha messo la macchina dietro le altre macchine apra la strada, barakallahu fikum. Hada, abbiamo detto che gli arabi non scrivono l'alif qua perché? Perché è normale, lo leggono tutti Hada e quindi semplificano, tolgono l'alif, scusate, tolgono l'alif, quindi semplificano sempre. Adesso vediamo un'altra cosa piccola ma non irrilevante. Com'è scritto mudarrisun da voi? Se diciamo a uno qualsiasi di voi, scrivimi la parola mudarrisun, la scriverà così? Così, mettiamo il harakat del nostro colore, metterà una dhamma sul min, una fatha sul dal, una shadda sulla ra e una kasra e la doppia dhamma alla fine, mudarrisun. Giusto? Benissimo. Voi avete scritto così? Nel libro è scritto così? Cosa c'è di diverso? Voi avete questo. Ovviamente il nostro fratello Albis dice qua là c'è scritto mudarrisun, perché il fatha è sopra, quindi questa sopra si dice ra, non ri. Logicamente è giusto. Attenti a una cosa, gli arabi tendenzialmente, questa non è una regola fissa, è una variante, non è fissa. Potreste trovarla così. Nel Corano a volte trovate così, shadda sopra. Però gli arabi tendono normalmente a mettere o tutto sopra o tutto sotto. Shadda è sempre sopra. E allora l'arabo classico dice, se c'è il kasra, perché devo mettere un segno sopra e un segno sotto? Porto tutto sopra. E allora gli dice, se ti metto il segno sotto shadda, è come se fosse sotto la lettera. E se lo metto sopra, allora là è mudarrisun, come ha detto lui, col fatha. Questa è una fatha.
Ma se ti metto il segno sotto shedda, è come se fosse una kasra. Chiaro? E questo c'è anche nel Quran, quindi mi raccomando fissatela bene questa cosa. Altre domande? Queste cose sono importanti, quando vedete anomalie del genere ditemelo, ne approfittiamo per ripassare qualcosa e per capire bene. Bene, abbiamo visto la parola sadiq, sadiq, amico, sadiqi, amico mio, sadiqi, sadiquka, tuo amico, sadiqun, amico in generale. Abbiamo visto anche i femminili di queste parole, mudarrisun, maschio, mudarrisatun, femmina. Sadiqun, maschio, sadiqatun, femmina, amica femmina. Mi raccomando, nel femminile si aggiunge ta marbuta, come abbiamo detto, giusto? Se è sadiqun, maschio, sadiqun. Voglio fare il femminile, gli aggiungo, come vi ho detto, ta marbuta, ok? Però qua ovviamente cambio. Normalmente prendetela adesso come regola generale, può darsi che non sia effettivamente così, però prendetela. Per adesso vi interessa così, mettete sempre la fatha prima. Prendetela come regola per adesso. Per adesso una regola. Quando fate il femminile mettete te marbuta sopra e da prima metteteli il fatha. Quindi muallimun, muallimatun, mudarrisun, mudarrisatun, ok? Ovviamente quando mi fermo questa diventa sadiqa, mudarrisa, muallima, come ben sapete, o almeno mi auguro che lo sappiate. Benissimo. Ovviamente abbiamo visto anche ma'as-salama, ma'as-salama. E forse non abbiamo spiegato questo di ma'as-salama scusa volta, sbaglio? Se non mi inganna la memoria. Benissimo. Voglio fermarmi un attimo con voi con ma'as-salama. È una formula. Che formula di saluto abbiamo imparato? Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Benissimo. Poi? Bravissimo. Marhaban. Buiro. Benvenuto. Ahlan wa sahlan. Benissimo. Anche quello benvenuto. Va bene? Oggi impariamo un'altra di Auf Wiedersehen. Arrivederci. Va bene? Ovviamente chi segue Sunna di solito usa assalamu alaikum, però questo non vieta che ci siano altri saluti. L'errore qual è? Che usiamo questi saluti prima o al posto di assalamu alaikum. Dico, ma ad esempio mi sveglio al mattino, tanti dicono sabah al khair, buongiorno. No, l'Islam ti ha detto saluta con assalamu alaikum. Se vuoi aggiungere qualcosa dopo, aggiungi, non importa, ma assalamu alaikum, ok? Benissimo. Se stiamo andando via, voglio dirti arrivederci, auf Wiedersehen, come vuol dire. Usiamo quello che avete scritto lì. Ma'as-salama. Io tendenzialmente metterò le harakat in un altro colore per semplificare a voi la lettura. Poi col tempo magari non lo farò più e a volte mi dimenticherò, ma per adesso voglio farlo per farvi capire. Ma'as-salama. Mi raccomando, fratelli, non voglio adesso ripassare le regole di Alif Lam Shamsiyya e Qamariya. Mi raccomando, qui si legge, non si legge al-salama, si legge as-salama. Come faccio a sapere che è as-salama? Se c'è shadda dopo al, se c'è shadda e non c'è sukun al-lam, leggo as-salama. Mi raccomando, queste cose andate a ripassarle, va bene? Chi ha problemi magari mi fermo più tardi per rispiegarlo, ma queste cose vanno fissate bene. Ma'as-salama, as-salama. Ogni volta che trovate alif lam, articolo al, seguito da una lettera con sopra shadda, quella è alif lam shamsiyya. Così che shamsiyya, che questa lam la butto dentro questa lettera qui. As-salama, non leggo quella lam.
As-salama, ash-shams. Bene. Prima di tutto vorrei fermarmi sulla parola as-salama. Vi ho insegnato una regola, che se non capite il significato della parola, cercate qualcosa che vi sia vicino. Voi conoscete Assalamu alaikum, conoscete Islam, quindi c'è una radice, una sin, lam, mim. Islam, salam, benissimo. Ma'a salama. Ma'a salama, as-salama significa posso spiegare? Non è la pace, la salama quando una persona sta bene, sana, ok? Come posso spiegare? Sì, salama è una beatitudine, ok? Beatitudine, posso magari dentro la parola salam, pace, quindi pace, ok? Salvezza, quando uno dice hamdan lillahi ala salamatik, alhamdulillah per la tua salvezza, ok? Questo significato, beatitudine, pace, salvezza, significato di salam, ok? As-salam. Questa parola oggi la memorizzeremo e non va mai dimenticata. La parola ma'a, cosa significa in arabo? Due lettere, ma'a, con, benissimo, con, mi raccomando, con. أتيت إلى المسجد مع محمد. Sono venuto in masjid مع محمد con Muhammad. Ok? Però state molto attenti. Ora l'intelligente di voi mi dovrebbe dire una cosa. Noi abbiamo già visto un tipo di con. Quale? No, bene che è tra. Chi ha detto? B. Il B di Bismillah con ism, con nome di Allah. La ba, la semplice ba è usata, la lettera ba è usata come con. B. Ataitu ila al-masjidi bis-sayyarati. Sono venuto in masjid B con as-sayyara, con la macchina. Va bene? Quello che mi interessa adesso, e poi approfondiremo la cosa, mi interessa che voi sappiate che ma'a significa con, ma con di compagnia, non mezzo. Compagnia. No mezzo. Non dico ataitu ila al-masjid ma'a as-sayyara. Se dici a una persona ataitu ila al-masjid, sono venuto in masjid ma'a as-sayyara, sayyara è macchina, ma'a as-sayyara, dica che siamo venuti io e la macchina accompagnati, a braccetto in masjid, accompagnati. No, non è mezzo, si vuol dire con la macchina, in senso che guidava la macchina come mezzo, bis-sayyara e non ma'a as-sayyara. Quindi ma'a è di compagnia. Ana ma'a abi, io adesso sono con mio padre. Ana ma'a akhi. Ad esempio Erod, che con suo fratello, dice Ana ma'a akhi, io sono con mio fratello, va bene? Ma'a di compagnia, va bene? Chiaro? Ma'a salama, con pace, con salvezza, con beatitudine. Lui lo sta salutando, quando uno esce e dice ma'a salama, cosa sta dicendo? Se sei tu che stai andando via e stai dicendo ti lascio con pace, ti lascio con beatitudine, ti lascio che spero che tu stia bene, in questo senso. Se invece uno sta andando via e dice ma'a salama, che ti accompagni la pace, vai con pace, chiaro? Questo è il significato di ma'a salama, il modo più semplice di dire arrivederci.
in arabo, ma'assalam, che non ha il significato di arrivederci in senso ci rivediamo, ha il significato di che la pace sia con te, che la beatitudine sia con te. Quindi questa è una forma che dovete assolutamente studiare, ma'assalam e ma'a, importante. Bene? Ci siamo? Nel femminile cosa cambia? Nel femminile dice Nada, assalamu alaikum, risponde Huda, wa alaikum assalam, dice Nada, هذه أختي هي طبيبة, risponde Huda, أهلا وسهلا. dice Nada, هذه صديقتي هي طالبة, dice, risponde al-ukht, che è la sorella, dice أهلا وسهلا. dice Nada, مع السلامة, risponde infine Huda, مع السلامة. bene, هذا أخي هذه أختي. Facciamo qua, sì. Easy, easy. Bene. هذا أخي. Ovviamente sapete quello più grande, sennò Albis dopo si arrabbia. هذا أخي. Bene? Maschile. هذا significa questo. أخي, mio fratello. Maschio. Bene. Se vogliamo fare il femminile di questo, come è scritto lì, هذه diventa, هذا diventa هذه. Mentre mettiamo sempre l'alif, anche se هذه. Ok? هذه. Bene, vediamo la sorella come si dice. Abbiamo detto che il fratello generalmente si dice akhun. Ok? Sorella si dice ukhtun. Ukhtun. Ok? Ukhtun. Sorella. Sestra. Giusto? Mi basta qualche mese con voi, poi Macedonia. A noi no. Ma guarda che ho imparato da voi la maggior parte delle parole. Kosovo, no Macedonia, mi dispiace. Kosovo numero 1. Bene. Cioè, guarda che errore che ho fatto, attenti. Dovete dirmi quando faccio questi errori stupidi, che sono di distrazione. Akhun. A volte mi distrago, scrivo qualcosa che non va, ditemelo. Non lasciate correre. Akhun, ukhtun. Akh, ukht, quando mi fermo. Bene. Ukhtun, ovviamente, se voglio dire mia sorella, solita regola, cosa faccio? Mia. Ditela. Ukhti. Ukhti. Come dico akhi, aggiungo la ya, stessa cosa per la sorella. Le regole dei fratelli sono sempre uguali. Studiate la regola, imparate ad applicarla e vale per sempre. Per tutta la tua vita in arabo vale quella regola. Ukhti. Voglio dire mio, aggiungo ya, finita la storia. Facile. Ukhti. Tua sorella vuol dire? Come si dice? Ukhtuka o ukhtaka, o dipende. Aggiungo la ka alla fine. Ukhtuka. Hadihi ukhti. Questa è mia sorella. Ukhti. Dice Nada, hiya tabibatun. Allora, per quanto riguarda i mestieri, abbiamo imparato scorsa settimana la parola mudarrisun,
insegnante. La parola muhandison, ingegnere. Oggi impariamo due altri mestieri. Il primo è, ve lo faccio al maschile prima, poi facciamo il femminile. Il primo è tabibun. Cosa significa tabib? Dottore, giusto? Io preferisco scrivere medico, perché dottore, oggi sono tutti dottori in Italia. Medico, ok? Medico. Tabib, la parola deriva da tib. Tib significa medicina. Tibbun. La parola ve la scrivo qua, se volete scrivere, se no non importa. Ve la ricordate se ricordate tabib. Tibbun significa medicina. Tib. Il libro famoso di Ibn al-Qayyim, At-Tib al-Nabawi, la medicina profetica. At-Tib al-Nabawi, che sicuramente è stato tradotto in macedone, e quello è uno dei libri più belli che ha scritto Ibn al-Qayyim. Leggetelo se avete possibilità. Tib, tabib. Anche il plurale di medici è quello uguale. No, il plurale di medici è atib. Atib. Arriverà il tempo che cominceremo a plurali e comincerete a divertirvi. Perché sapete che in arabo, in italiano c'è solo il plurale, in arabo no. In arabo ci sono tanti plurali. C'è il plurale che indica pochi, il plurale che indica tanti, il plurale che indica altre cose. Sono diversi tipi di plurale. È divertente, è bello. Però sono forme. No, è bello anche perché poi sono forme abbastanza fisse. Nel senso, voi avete la parola di base su cui costruite tutte quelle che volete, ok? A seconda del numero di lettere, eccetera, eccetera. L'arabo, attenti che l'arabo come costruzione è facile, o meglio, come l'hanno preparato i ulama per essere studiato è facile. È fatto molto di regole fisse che tu devi imparare, seguire e applicare. L'arabo è come una costruzione altissima, però ha le scale, che se tu la guardi prendi paura, ma se vai le scale una per una, con calma, mettendo i piedi per bene, arrivi tranquillamente. Devi avere tempo, pazienza, ma quando metti il piede su uno scalino devi fissarlo bene e poi salire all'altro. Per quello che vi sto dicendo, dal primo giorno ragazzi studiate, perché se ogni settimana studiate queste due cose che facciamo, sarà molto facile nelle prossime settimane. Credetemi, se studiate adesso, dopo sarà facilissimo. Ma se già da adesso non studiate, dite, più avanti, ma no. Dopo vi troverete tanto in difficoltà. Studiate adesso, mi raccomando. Se potresti scrivere anche la pronuncia, cioè come si pronuncia più dentro il nostro. Io normalmente evito, e dico perché evito. Perché potrei fare così adesso, tabibun. Posso fare così. Tabibun. Ma non voglio. Perché non voglio? Perché se vi faccio questo, voi non leggerete più qua. Io voglio che voi leggiate in arabo le cose. Capisco che chi ha difficoltà a leggere l'arabo troverà difficile, ma voglio che vi sforziate di leggere. Poi avete i video per tornare. Quando tornate al video, ascoltate bene la pronuncia e vi scrivete la parola. Però non voglio farlo apposta, così leggete l'arabo. Perché se lo faccio, ok, tabibun basta. Tu non guarda, posso anche cancellarla così, non la guarderete neanche. Bene? Tabib, medico. Femminile, sapete farlo? Fermi, silenzio. Adama, fai femminile. Cosa devi aggiungere per il femminile? No, non femminile. Bravissimo. Tabibatun, bravo. Voglio fare il femminile? Benissimo. Vi scrivo la parola. Tabi. E fin qua ci siamo, l'ultima lettera, e aggiungo te marbuta. Le harakat rimangono uguali, tranne l'ultima prima del te marbuta che è una fatiha. Tabibatun. Medico femmina. Ovviamente in italiano il medico vale sia per maschio che femmina. Ok? Tabibatun è medico.
non medica, medico, ok? La signora medico, va bene? Tabibatun. Infermiera in arabo si dice, chi lo sa? Mumarridatun, mumarridatun, infermiera, ok? L'altra cosa che mi hai chiesto? Sì, allora io vi do un consiglio. A casa fate una cosa molto bella. Scrivete le regole, scrivi regola per fare il femminile. Prendo il maschile, scrivete così, prendo il maschile, aggiungo ta marbuta e l'ultima lettera del maschile gli metto una fatha, così. E studiati, mi dici, quando faccio il femminile aggiungo ta marbuta e la lettera prima metto fatha. Studiate la regola è fissa, studiate la regola e applicate. Per fare il mio, quando voglio fare il possesso mio, aggiungo una ya che allunga l'ultima lettera della parola. Tabibi, il mio medico. Ahi, ukhti, sono regole fisse, mi raccomando. Prima di capo, Dimmi? tu medico, prima di capo viene sempre detto. Allora, la è diverso, la può essere damma, può essere fatha, può essere, dipende da dove. Voi per convenzione fate sempre damma, fate damma voi. Tabibuka, akhuka, ukhtuka, muallimuka. Mettete damma, poi vediamo che cambia se è soggetto, complemento oggetto, se è seguito da qualche lettera strana, se è anticipato da lettera strana, eccetera, eccetera, va bene? Bene. L'altro ultimo mestiere che abbiamo detto è perché qua quando Nada presenta sua amica dice هذه صديقتي هذه صديقتي هي طالبة. Bene. Inizio dal maschile per insegnare il femminile. Questa è la parola talibun. Talibun. Cosa significa talib? Talibun? Dai. Studente. Talib significa studente. Bene. Ora la cosa molto interessante, talib. Chi torna alla lingua araba vede che la ta e la lam e la ba messe insieme, talaba, indica chiedere, cercare, atlubul ilm, talabul ilmi, chiedere la conoscenza. Talib, ricerca. Talib è studente è chiamato talib perché lo studente cerca la sapienza, quindi gli arabi lo chiamano talib. Sottointeso che è talibu ilm. C'è può essere gente che è talibu mal, che cerca soldi, talibu ghina, cerca ricchezza, talibu dunya, cerca dunya, talibu akhira, cerca l'akhira. Quando dico talib nel nostro parlare è sottointeso che sto parlando del talib, della conoscenza, talib studente, va bene? Bene, talib, talibun, modulo forma femminile, talibatun. Quando la regola fissa ti viene, non ci pensi neanche, talibatun, basta, bravo, regola fissa, ta marbuta, lettera prima fatha, basta, talibatun. Sai che questa è studentessa, studentessa. Quindi la signorina Nada ha detto questa è la mia amica ed è una studentessa, ok? Talibatun. Molto bene. Voglio fare con voi un'altra cosa, mischiare il femminile con mia. Partiamo da, supponiamo che ci sia una studentessa
femminile. Talib maschio, aggiungo te marbuta femmina. Se voglio dire la mia studentessa, cosa faccio? Applico la regola. Benissimo, quindi abbiamo messo talib, siamo partiti dal maschile, no? Talib. Abbiamo aggiunto te marbuta e adesso aggiungiamo la ya per indicare mia. Qua cosa succede? Chi lo sa? Che è anche intelligenza. Qua è talibetun più la ya che indica mia. Questa ya cosa fa? Cos'è che fa questa ya normalmente? Abbiamo detto che allunga. Quindi sicuramente innanzitutto questa diventerà una kasra. Talib ti. Però noi sappiamo benissimo che la te marbuta non si mette solo quando è l'ultima lettera. Quindi questa qui diventa una te mabsuta distesa. Ok? Quindi talibati, la mia studentessa. Avete capito l'aggiornamento che ho fatto? Logica. C'è poco di lingua, qua è logica. Rispiego? Sì, rispiego. Cambiamo parola? Bene. Andiamo con dottoressa. Voglio dire la mia dottoressa. Ok? Maschio, medico, tabib. Benissimo. Tabibon. Bene. Andiamo al femminile. Cosa facciamo? Aggiungiamo la ta marbuta e mettiamo il fatha prima. Oggi l'avrò ripetuto 7 o 8 volte. Ok? Tabibatun. Fin qua ci siamo. Medico femmina, dottoressa. Io voglio dire la mia dottoressa. Allora l'altra regola fissa mi dice che devo aggiungere ya. E dato che questa ya allunga, sempre la lettera prima cosa? Kasra. Va bene? Ma noi sappiamo anche che te marbuta non può mai essere marbuta legata così. Questa o questa se non è legata a niente. Si fa solo ed esclusivamente se è l'ultima lettera della parola, se no si usa sempre te mabsuta, distesa, normale. Quindi questa te diventa così, si scrive tabibati. Questo è scritto anche piccolo, che poi non si vede, adesso è più grande. Tabibati. Tabibati. Ok? Vi vedo un po'. Adnan, siamo, hai capito il discorso? Così o. Rispiego la terza volta, non c'è problema. Rispiego ancora una volta? Ah? Non c'è niente di nuovo. Perché la IA ha preceduto sempre dalla lettera con kasra sotto. Esatto, lei è quando faccio il mio. T. Esatto, il mio, tabibi, amali, qalami, libasi, quella IA che aggiungiamo per indicare il mio, non è una IA che ha un suo suono, è una IA che allunga quello che c'è prima. E quindi di conseguenza, qualsiasi lettera che c'è prima avrà kasra. Per quello che qua io l'ho girata a kasra, perché non può essere altrimenti. Basta. La cosa nuova che vi ho detto, che non è nuova, che te marbuta non può essere marbuta se non è alla fine della parola. Cosa faccio? La apro, te normale. Bene? Ok. Bene. Ok, io alhamdulillah Proveremo sempre così, proveremo mai così.
Dovete sempre così. Che non è ultimo. Che non è ultimo. Poi. Non esiste. Non esiste. Ter marbuta che in mezzo non esiste. Ter marbuta solo fine, non esiste. Ok? Abbiamo finito i dialoghi. Gli esercizi fateli voi. Fateli a casa. Ad esempio a pagina 7, صفحة رقم 7, avete le parole che abbiamo studiato qua, Mudarrisun, vedi che c'è la foto dell'insegnante. Talibatun, la bella bambina tabarakallah che ha i suoi libri che va a studiare. Tabibatun, c'è la dottoressa donna. Muhandisun, sempre col casco l'ingegnere. Akhun, fratello, ukhtun. Ecco, ad esempio in italiano scrivete qua sotto. Akhun, fratello. Ukhtun, sorella. Sadiqun, amico. Sadiqatun, amica. Cosa fai? Esercizi? No, abbiamo già fatto questa roba. Hada questo, hadi questo. Mi raccomando, la scorsa settimana abbiamo fatto anche Huwa e Hiya. Huwa, lui, Hiya, lei. Mi raccomando, Collegamento. Ok, qua i numeri a pagina 9 li abbiamo fatti. Studiate i numeri, ragazzi, mi raccomando, sono facili, un po' di impegno. Bene, Non essere cattivi. qua i paesi, tutte cose che abbiamo già fatto. Esercizi su esercizi. A pagina 14 avete un bel esercizio che vi consiglio di fare ascoltando il CD. Vi aiuta a differenziare il suono delle lettere. Ogni capitolo c'è un gruppo di lettere. Pagina 14. La Kha e la Ka. Qua vi fa la differenza fra Kha e Ka. Kha e Kaf. E ci sono un po' di ayat del Quran. Pagina 14. 14, mi raccomando, numeri 14. 1, 4, 14. 1, 4. Mi raccomando. Siete a pagina 14? A 14 giù avete un po' di ayat del Quran per insegnarvi o allenarvi la differenza fra Kha e Kaf. Kha, Ka, Khu, Ku, Khi, Ki. Avete ad esempio l'ayat وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى خَيْرٌ وَلَلْآخِرَةُ الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة. Va bene? Leggete queste ayat, ascoltatele col CD. Il resto sono tutti esercizi, cose che abbiamo già fatto. E tutti i ripassi, esercizi vi consiglio di fare, mi raccomando. Pagina 9. Pagina 9, sì. Esercizio terza. Questo? Sì. Qua dice Rattib al-A'dad, ordina i numeri, da ordinare, mettili in ordine. Da destra a sinistra in ordine. 1, 2, 3, 4, 5. Ok? Magari nelle vostre masjid venite la sera con un libro, con uno fratello, 5 minuti, mi spiega cosa devo fare qua e fai. Sono esercizi facili, sono tutte cose che abbiamo già fatto in queste lezioni. Per quello che li salto, sono per voi, per ripassare, per fissare le cose. Va bene? Bene? Interessante l'esercizio a pagina 19, mi raccomando fatelo. Primo o secondo? Entrambi, soprattutto il secondo.
e il resto sono tutti esercizi. Da pagina 23, esercizi di scrittura. Scrittura, scrittura, scrittura. Scrivete, fateli perché vi allenate a scrivere anche. Guardate che questo corso vi deve aiutare anche a scrivere, non solo parlare e leggere, dovete anche un po' scrivere. So che scrivere in arabo spaventa, lo so. Spaventa perché non siete abituati, solo per quello. Benissimo. Abbiamo finito il primo capitolo. Inshallah, la prossima settimana facciamo una piccola verifica, un piccolo esame. Va bene? Mi raccomando, 5 lezioni passate le riguardate tutte. Io domani vi carico questa qui. Studiate bene, riguardate i video, ripassate bene, memorizzate le parole. Non è un esame difficile, tranquilli, non farò qualcosa di chissà, qualcosa per fissare, per spingervi un po' a studiare a casa, solo per questo. Sì, poco, c'è poco da scrivere, Mi raccomando, farò il punteggio, c'è anche il punteggio, Mi raccomando, studiate bene, ripassate le parole che vi ho memorizzato, fate gli esercizi, allenatevi a casa. Mi raccomando, il dialogo ci sta, va bene? Magari qualcuno mi chiama al telefono, fatelo qualche volta dopo le 6 di sera possibilmente. Salam alaikum akhi, kayfa haluka? Ti rispondo alhamdulillah, ti metto giù, ma tu fallo, va bene? Ci vediamo inshallah la prossima settimana. Prossima settimana 7:15, dalla prossima settimana 7:15 leggiamo un po' di Quran come abbiamo fatto 20 minuti oggi. Leggiamo un po' di Quran, cercate di leggere un po' a casa, barakallahu fikum. Studiate, mi raccomando, abbiate sabr, fate dua che Allah Azza wa Jal vi dia l'ilm, la sapienza, e non arrendetevi. Se trovate che è difficile non mollate, mi raccomando, stringete i denti, avete bisogno di aiuto, chiedete, ma non mollate. È facile, ma dovete un po' impegnarvi. Questa è una strada di ilm. Il profeta sallallahu alaihi wasallam ha detto: "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhala Allahu lahu tariqan ila al-jannah." Chi intraprende una strada in cerca della sapienza, Allah Azza wa Jal gli semplifica una strada verso il paradiso, verso il Jannah. Tu adesso sei sulla strada verso il Jannah. Tu stai imparando l'arabo per capire il Quran, capire il Sunnah, leggere il Quran, per imparare la religione. Quindi questa è una strada verso l'ilm, una chiave per l'ilm. Mi raccomando, sfruttatela al massimo, impegnatevi e sappiate che Allah Azza wa Jal vi ricompenserà في الدنيا وفي الآخرة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ابن مسعود فقيه علم أحيا القفور، فإذا أعطاك رأيا كان سهما في النحور. ابن مسعود فقيه علم أحيا القفور، فإذا أعطاك رأيا كان سهما في النحور. وعلي ثم بالدين معاذ لا يبور، اقرأوا التاريخ تروي عنه أفواه سطور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.